La donzelletta vien dalla campagna, in sul calar del sole, col suo fascio dell'erba, e reca in mano un mazzolin di rose e di viole, onde, siccome suole, ornare ella si appresta di mani al di di festa il petto e il crine, siede con le vicine sulla scala a filarla vecchierella, incontro là dove si perde il giorno, e novellando vien del suo buon tempo, quando ai di della festa ella si ornava, ed ancor sana e snella al sole a danzar la sera intra di quei che ebbe compagni dell'età più bella, già tutta l'aria in bruna, torna azzurro il sereno e torna all'ombra, giù dai colli e dai tetti, al biancheggiar della recente luna, or la squilla dà segno della festa che viene, ed ha quel suon di resti che il cor si riconforta. I fanciulli, gridando sulla piazzuola in frotta, e qua e là saltando, fanno un lieto rumore, e intanto riede alla sua parca mensa, fischiando il zappatore, e seco pensa al di del suo riposo. Poi, quando intorno è spenta ogni altra face, e tutto l'altro tace, odi il martel picchiare, odi la sega del legnaiuol che veglia nella chiusa bottega alla lucerna, essa fretta, essa d'opra di fornir l'opra, anzi il chiarir dell'alba. Questo di sette è il più gradito giorno, pien di speme e di gioia. Di man tristezza e noia recerà l'ore, e dal travaglio usato, ciascuno in suo pensier farà ritorno. Garzoncello scherzoso, cotestetà fiorita, è come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato suave, stagion lieta e cotesta, altro dirti non vo', ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave.